cercavo qualcosa di grande senza sapere dove andare. L'ho cercato nel fare, diciamo, lo scorribande, un ragazzotto di piazza. Quelli di chiesa li consideravo gente di serie B, non ci andavo a messa però proprio perché i miei mi avevano insegnato. Però tutto si è fermato quando ho fatto il militare, all'età di 19-20 anni. Sono stato nei paracadutisti in Somalia, in guerra. Là sono nate delle grandi domande che non ho trovato subito risposte. La risposta l'ho trovata in San Francesco d'Assisi, andando ad Assisi ad accompagnare un mio amico che era lui in crisi. Però tornando mi ritrovai io in crisi perché la storia di Francesco era così vicina alla mia e mi sono ritrovato incontrato da lui. Ecco, lì ho incontrato, diciamo, la mia vocazione francescana. Era il 1° gennaio del 1996, alle ore 10:30, per la prima volta in vita mia ero in ginocchio dentro alla Porziuncola a chiedere luce. Nel tornare il mio amico che mi vedeva che ero stato un po' folgorato, diciamo, mi disse: "Ma ti vedrei bene, frate." E io gli risposi: "Ma tu sei scemo?" Perché avevo ancora la ragazza, avevo il lavoro, avevo lo sport, però pian piano dopo tutte queste cose sono venute meno. L'esperienza di Francesco ha cominciato a divenire importante per me. Andavo a messa dai frati, perché nel mio paese c'è la famosa grotta di Lourdes, e lì ho incontrato i frati che mi hanno detto: "Ma ci sarebbe un'esperienza estiva a San Francesco del Deserto, a Venezia." E così è successo. E piano piano ho scoperto la mia vocazione francescana. Io ho fatto tutta quanta la mia formazione in Italia, nel nord Italia, però tappa dopo tappa si ripresentò, diciamo, il fascino dell'altro, del diverso, di un'altra cultura, del mondo musulmano. Mi ricordo che nel 2005 venne a fare l'apertura dell'anno accademico il nostro Pierbattista Pizzaballa, che allora era custode di Terra Santa. Mi ricordo che rimasi affascinato dal suo racconto. Alla fine, un po' così in disparte, gli chiesi: "Senti, ma per venire in Terra Santa bisogna essere sacerdoti oppure basta essere fratelli semplici?" E lui mi disse, da bravo, diciamo, una risposta rabbinica, mi disse: "In ogni caso sei il benvenuto." Se dopo tu sarai sacerdote avrai dei vantaggi perché le persone ti chiederanno o di celebrare la messa o di accompagnare un gruppo o di accostarsi al sacramento della riconciliazione, e così è stato. Venni per 3 anni di prova, ma già al secondo anno avevo già capito che il Signore mi chiamava qui. Il primo anno l'ho fatto come un anno, diciamo, di formazione, di introduzione per conoscere, diciamo, il contesto della Terra Santa. Sono stato a San Salvatore, ho frequentato lo studio biblico francescano con il diploma biblico e questo mi ha permesso un po' di conoscere la realtà dei luoghi santi e di studiarli un po', approfondirli attraverso alcuni corsi. E poi mi ha chiesto di venire qui, sempre Pierbattista Pizzaballa, mi chiese di venire qui perché mancava il frate e mi ha detto: "Vai lì provvisorio." Da lì sono rimasto provvisoriamente adesso inizio, insomma, il 14° anno. Gesù Cristo non si può paragonare a qualsiasi altra ricchezza. Gesù Cristo è tutto. Se io avessi un'altra vita, un'altra possibilità, sceglierei nuovamente, anzi, lo sceglierei prima, sceglierei di dedicarmi pienamente a Gesù Cristo. Gesù è tutto.